Oggi abbiamo preparato un piatto tradizionale della cucina povera. Questa è la versione pugliese di pasta e fagioli e vi facciamo vedere tutto il procedimento per farli come la nonna pugliese. Come si chiamano a Bari? Gli ingredienti che utilizziamo per fare pasta e fagioli alla pugliese sono 400 g di fagioli cannellini, 3 pomodorini, un po' di sedano e 2 spicchi di aglio, 300 g di cavatelli freschi fatti in casa, acqua per la cottura dei fagioli, 6 cucchiai di olio extravergine di oliva, un po' di sale e un po' di pepe. I fagioli li abbiamo sciacquati con acqua e bicarbonato per 3 volte e poi li abbiamo messi in ammollo tutta la notte. Vi consigliamo di utilizzare una pentola alta e stretta come questa. Noi utilizziamo quella in terracotta perché esalta i sapori. Aggiungiamo l'acqua e cerchiamo di superare il livello dei fagioli di circa 2-3 dita. A freddo ci mettiamo tutti gli ingredienti, quindi i pomodori, l'aglio e il sedano. Questo è il nostro metodo, però ovviamente di questa ricetta ci sono così tante varianti che sicuramente nella vostra famiglia si farà in modo diverso. Però questa è la versione di Cucina Geek pugliese. Ci spostiamo sui fornelli, mettiamo fiamma alta, porteremo l'acqua a bollore, copriamo leggermente e poi abbasseremo la fiamma. Ovviamente questa pentola non necessita di spargifiamma ed è adatta ad essere messa sui fornelli, perché non tutte le pentole in terracotta lo sono, quindi assicuratevi che sia così. Sta bollendo e quindi possiamo abbassare la fiamma. E ci rimettiamo il coperchio, lasciamo appena, vedete, aperto con il cucchiaio di legno. Dopo un'ora di cottura, vedete, i nostri fagioli sono praticamente pronti. Dipende tanto dalla variante di fagioli che andrete a scegliere. In Puglia in genere noi utilizziamo più i fagioli cannellini, mentre d'estate, nei mesi più caldi, si tende ad utilizzare più i fagioli borlotti. Per amalgamare utilizziamo solo il cucchiaio di legno. Ricordatevi che quello di acciaio tende a bloccare un po' la cottura dei legumi in generale, quindi sempre utilizzare cucchiaio di legno per i legumi. E andiamo a condire adesso i nostri fagioli. Quando la fiamma è ancora bassa, quindi ci mettiamo l'olio, sale e amalgamiamo. Ricordiamo, la fiamma è ancora bassa, non abbiamo ancora spento, e ci mettiamo il pepe. Come avete visto, in realtà questa versione è anche molto veloce. Alziamo la fiamma, quindi a questo punto, in modo che tutti gli ingredienti si amalgamino, e mettiamo il coperchio. In questo modo si forma quella cremina che alcuni ottengono frullando i fagioli, noi non li andiamo a frullare, quindi è tutto più veloce, anche perché questo è un piatto che noi facciamo in settimana, il classico pasta e fagioli della settimana. L'acqua sta bollendo, ci mettiamo il sale e ci versiamo la pasta. Essendo pasta fresca, cuoce in pochissimo tempo. Non andiamo a cuocere la pasta insieme ai fagioli alla napoletana, perché in Puglia non si fa. Per quanto riguarda la pasta, ovviamente potete usare pasta fresca, che secondo noi viene meglio. Con i cavatelli è perfetto questo piatto, però potete utilizzare anche per esempio i ricaglini rigati o la pasta mista, che si sposano bene. Queste varianti di pasta si sposano bene con i fagioli. Dopo 5 minuti li scoliamo e li mettiamo nella pentola direttamente dei fagioli. In questo modo cacceranno comunque un po' di amido anche, e amalgamiamo. Come vedete, questo procedimento, che è quello della nonna pugliese, in realtà è molto semplice, non serve assolutamente comprare fagioli in scatola,
che non hanno assolutamente questo sapore. Poi va bene, le nonne utilizzavano il soffritto con il lardo e il cipollotto, quello è un po' in disuso, però se volete utilizzare il lardo perché volete dare più sapore ai fagioli, fatelo pure. Spegniamo e lasciamo il tutto un po' coperto. Quindi la ricetta è terminata, fateci sapere nei commenti se vi piace la nostra versione di pasta e fagioli e voi come la preparate di solito. Abbiamo fatto tantissime altre ricette tradizionali per il menù settimanale come pasta e piselli, pasta e patate, andateveli a vedere. E iscrivetevi al canale Cucina Geek per ricevere le notifiche da YouTube quando esce una ricetta tradizionale come questa. Visto che vi abbiamo parlato di tradizioni pugliesi, vedete questi sono i fagioli con le rape lesse, non si usano le rape stufate quando si fa rape e fagioli in Puglia e si mangiano con i crostini di pane, questo è pane pugliese, quindi se volete potete anche prepararli in questa maniera se non li volete mangiare con la pasta. Ci stiamo mettendo sopra dell'olio santo, questo potete servirlo a tavola per chi gradisce i fagioli piccanti. Quindi vi abbiamo fatto vedere pasta e fagioli e anche questo piatto tipico pugliese. A questo punto vi diciamo anche questo come si chiama? Le ciume d'arape che le fai. Perfetto, alla prossima ricetta!